La sensibilità del mouse mi sembra di essere non handicappato Eccomi qua Madonna, madonna sei spaventoso Salve Deadpool Salve Cosa mostruosa Oh troppo, troppo Hai la telecamera, lo sai dove ce l'hai? Dentro la faccia Hai la telecamera dentro la tua faccia Di me se faccio così cosa succede? Trovata A gusto pagina Qual è? Qui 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 dove sono io? Eccolo qua Se devo darvi a vicino Shhh zitta merda Zitta merda umana E' così che si vince Io mi do spienta la luce Questa mi fa bene infatti Si aspettano la luce Guarda ad esempio lo stesso giro ma siete monotoni Madonna santa gusto Vabbara cazzo no si aspettano la luce cristo Si è una troia Sei una troia Sei una troia Sei una troia Cosa sei? Sto lacrimando Ti ha salvato lanciate le piani Torna indietro gusto Se vuoi sopravvivere Sto morendo nella vita reale Valentina si sta a mangiare il muccio la gusto Echt E' da qui NOO Questo mi ha fatto cagare Eh di nooo Eh di nooo Eccolo Eccolo Sei una troia, e cosa sei? Dove starà? Eccolo! Ehi! Non violere! Lascia stare il mio corpo! Necrofoglio di merda! Vale, non lo so, vai dove ti porta il cuore! Ad apprezzare Slender! Vale, ti posso chiamare Wings? C'è una lente viola di dietro! No! Vai! Enchanted! Wings! La mia mano nella tua! Nella forza ci sarà! Qua fa due! Ansia! Valenti, girate un attimo! No, no, girate un attimo! C'è un armadio antigravitazionale! No, no, no! Era meglio girarsi! Dai ragazzi! Siete tenerissimi! Io vi registro! Voi fate una scena d'amore! A gusto! Ci sei che ha pensato il mio amore! Oddio, oddio, oddio! C'è qualcuno che è brutto! Oddio! Pistono Slender! Dove? Uuuuuh! Sto dicendo dove sta la pagina! Qua, con il minimo a sinistra c'è una pagina dentro! Porca di quella troia si è spenta la luce! Cazzo sei! Pierpaolo di merda! Siete bellissimi! Siamo un trio gay molto affiatato! Vedo qualcosa di... Uuuh! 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 Uuh! Uuuh! Uuh! U plus! Ma perché io lo vedo! Che cazzo è successo? Sei scentato nelle texture! Uuuuu. Uuuuuuu! Uuuuuh! Uuuuuu! Uuuu! Uuuu! Uuh! Quanti passeggiate dentro questa stranza buia e desolata! Che cazzine! Oh, ma quate cazzo stanno le pagine della pIZZA! Io o te, i nostri due bambini! Katisha E Kelvin Claim Katisha? Kelvin Claim Kelvin Claim Conti mi ricordi Guarda qui la nostra prima ruggine Te la ricordi? La nostra prima ruggine L'abbiamo fatta dopo quella notte Con i vostri liquidi Quando il mio liquido Alieno Dentro nel tuo corpo E mi sta avvenendo Aspettare Sono in città Che manca Che manca Ma che stava ritendo Stava ritendo Slender pure Paolo ti prego dimmi che almeno tu E fa Dimmi che almeno tu non fai anche come per me Ehm ma che è per me Ti per me BEST Auf BEST a casa a giocare a slender ok come stai tutto bene aah son morto che cazzo che fao che c'è pier ti vedo stanco stanco morto che è successo